Mamma mia, disgraziata, bestia malefica, maledetta, ma t'ho beccata, ce l'ho fatta, mi hai fatto buttare sangue, maledetta, mi hai fatto buttare, ma ce l'ho fatta, è vero? Eh, avanti, indietro, pensavo di scappare, ma pensavo, sono tre mesi, tre mesi, maledetta, che mi fa buttare sangue, che mi fa uscire tutto, tutto il sangue dalle tasche mi fa uscire, maledetta, ma t'ho preso, t'ho preso, manco con il 442 riuscivo a fermarti, disgraziata, ma anche Ibrahimovic mi ha dato tante pensiere quando lo marcavo, solo tu l'hai fatto uscire pazza, eh, ma t'ho preso, t'ho braccato, t'ho fatto lo scatto, eh, che bel tegel che t'ho fatto, gli stinghi, ricordati, tu sarai pure la bestia malefica, ma l'animale sono io, e manco il cartellino mi sono preso, farlo da ultimo uomo, perché è l'ultimo uomo che hai visto nella tua vita, disgraziata. Ehi, pronto, eh, sì, l'ho presa, l'ho presa, l'ho presa, l'ho presa, disgraziata talpa, l'ho presa finalmente, dopo tre mesi l'ho presa, ma affare, l'ho marcata uomo stamattina, sembrava gentile quando marcava Maradona in Mondiale 82, no, gli ho fatto prendere i fiati, per capare proprio attaccati sono state, eh, sgraziata, mi ha rovinato tutto, mi ha rovinato, in tre mesi, eh, broccolo, zucchino, mulinciano, pomodoro, tutto, mi ha rovinato, tutto il raccolto, eh, no, che, che ha ammazzato, quale ha ammazzato, secondo te, dopo tutto quello che mi aveva combinato, io avrei ammazzato la talpa? No, peggio, l'ho fatto soffrire, l'ho presa e l'ho sotterrata, viva! Maledetta, maledetta.